Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Troppo veloce Prima di partire, lascia che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Prima di partire, lascialo fermo che mi metto in posizione Grazie a tutti. Grazie a tutti.